Terza corsa dal Savio, cavalli di 3 anni sulla distanza del miglio, sono in 12 dietro l'autostart. 1 Divina Breed, 2 Daddy Buio, 3 Dinox, 4 Diabolic Claudio, 5 Don Salvio Jet, 6 Dolly ZS, seconda linea, 7 Druso, 8 Don Tony Jet, 9 Desi Pan, 10 Duchessa La Torre, 11 Dinamo Cambar, 12 Darkness. Chiusura, i più appoggiati sono Divina Breed e Don Salvio Jet, comunque in una corsa davvero apertissima. In partenza l'errore di Daddy Buio, mentre Divina Breed cerca di scattare al comando. All'esterno veloce Diabolic. Numero 5 Don Salvio Jet, Claudio. squalificato. Ma è Divina Breed che mantiene la testa, sbaglia intanto. In seconda posizione riesce a sistemarsi Druso partendo molto bene dalla seconda linea. Diabolic Claudio invece rimane al largo. E siamo al completamento del quarto iniziale che la battistrada percorre in 29,6. Divina Breed dunque leader su Druso. Diabolic Claudio per corsie esterne, non ha trovato posto alla corda. Più indietro il resto dei concorrenti con tentativo di risalita anche di Dinox che va direttamente in schiena a Diabolic. I 600 intanto completati in 46 scarso. Davanti alle tribune continua a guidare Divina Breed che ha in schiena Druso. Al largo c'è anche il tentativo di Dolly ZS, poi di numero 3 Dinox, squalificato. Che prova a venire via in terza ruota, ma Divina Breed tiene andatura comunque sollecita, completa un primo chilometro in 1:16,6. La segue Druso, poi Diabolic Claudio numero che cala. 4 Diabolic Claudio, squalificato. Così c'è la puntata di Druso che anticipa il tentativo di Don Tony Jet. Numero 9 Desi Pan, la squalifica invece per Desi Pan, si presenta in vantaggio numero sulla curva 11, conclusiva. Divina Breed, terza ruota invece per Don Tony Jet che insiste al largo sospingendo Druso. Retta d'arrivo con Divina Breed che cerca di riprendersi. Divina Breed in vantaggio a 80 dalla conclusione. Divina Breed nel finale viene a concludere vincitrice. Il secondo posto per Don Tony Jet, al terzo finisce il numero 7 di Druso. 1:15,7, 32 a chiudere, il ritorno alla vittoria per Divina Breed che torna sui suoi migliori livelli, quindi in percorso di testa, non si lascia più avvicinare. E sul traguardo emerge nettamente prima. Buon secondo posto comunque per Don Tony Jet che con un bel percorso finale in terza ruota riesce a piegare Druso per il secondo posto. Ma la vittoria è per Divina Breed e Tommaso Gambino, training di Giuseppe Conticelli per conto del signor Filippo Cimino.